Eh, devo dire dove siamo, penso che si capisca. Siamo al secondo giorno, stiamo aspettando un pullman e non ho ancora detto ciao. In mezzo a sto niente, forever, sei come il cappuccio della mia felpa, in mezzo alla gente, forever, forever. Basta un minuto per conoscersi, una sera per innamorarsi, un secondo per dividersi, tutta la vita per dimenticarsi. E ogni giorno, ogni notte, ogni attimo, basta uno sguardo, un bacio al gigante, per ricordarmelo, per ricordartelo. Stiamo entrando al Pantheon. Dopo grande partita. Tra l'altro ci siamo prenotati un secondo prima di entrare e grazie a Dio c'era uno slot libero. Adesso dividiamo la camera. Giulia, io non voglio che tu pensi che questa sia una bella fontana, perché guarda qua è la fontana. Ma io ho l'aspetto. Basta un minuto per conoscersi, una sera per innamorarsi, un secondo per dividersi, tutta la vita per dimenticarsi. Non riesco a rincarmi. E ogni giorno, ogni notte, ogni attimo, basta un abbraccio o una carezza, per ricordarmelo, per ricordartelo. Vedo la santità del cupolone. Un pochino. Un pochino. Vorrei vedere te, con lo zaino. Io tengo una E. Trema. Perché non sai usare il diaframma. Eh, il diaframma. Ecco qua, siamo a Piazza Blebiscito, a Napoli. Ah no. Forrever. Oh, forrever. Forrever. Grazie a tutti Grazie ragazzi